Audio test numero 16. Vi avevo già anticipato la settimana scorsa che avremmo usato per più volte questa pedaliera, che è questa, che come vi ho detto magari avete visto in foto che io ho postato da delle session di registrazione in studio. Ora, senza stare a spiegare di nuovo come ho cablato tutta questa pedaliera, voglio parlarvi di del routing, quindi non è un vero audio test di un prodotto, ma del routing del segnale, e di questi due pedali che sono un compressore della Korg e un contour boost della Carl Martin, che sono due pedali non molto conosciuti. Ma per arrivare a quello voglio parlarvi un attimo di signal routing e di come ottenere un suono che sia sì distorto ma particolarmente dinamico, visto che anche attraverso Facebook e il mio sito, il mio forum, che è massimomarini.it, si va nel forum tecnico che è abitato dai Pelle Verde, mi sono state poste delle domande, cioè come fai a ottenere un suono che sia distorto, crunch, il semi distorto ma piuttosto che un pulito sporco, no? Viene chiamato. Bene, allora voglio spiegarvi un po' di questi trucchetti o diciamo il sistema che utilizzo io. Allora, la chitarra per prima cosa entra ovviamente nel wah-wah eccetera, ma cosa succede? Che quando noi abbiamo un suono distorto, allora il suono distorto è un'onda quadra, cioè di questo ne parlo e vi invito a seguire i DVD I suoni della chitarra, che è una colonna che è uscita per Kalish. Il suono quando è puro è una sinusoide, in realtà sono un insieme di sinusoide date dalla somma poi di tutte le armoniche, comunque chiamiamo il suono una sinusoide. Ora, quando noi andiamo ad alzare il volume fino ad arrivare al punto di saturazione, fino di distorsione, questa sinusoide diventa un'onda quadra, si squadra. E a seconda di come noi facciamo squadrare quest'onda abbiamo anche una serie di armoniche superiori che vengono enfatizzate o meno. A me piace arrivare al punto di clipping, cioè in cui la sinusoide portata su trova il freno elettrico di quello della saturazione del clipping, e quindi la sinusoide, non potendo esprimere in totale libertà la propria ampiezza, si squadra e quindi diventa un'onda quadra. Io cerco di raggiungerla non con un unico pedale distorto, ma con più pedali di overdrive, e cioè faccio salire il punto di clipping piano piano. Questo mi permette, quando suono particolarmente piano, che nessuno di questi step abbia il suono distorto, e quindi ho delle variazioni timbriche abbastanza interessanti, oltre che la saturazione. Allora, come vi ho mostrato nell'audio test precedente, nel 15, in questa macro io ho il CS3, questo Gem che è tipo un TS808 e un TS9, e quindi mi faccio, questo lo lasciamo stare, un suono leggermente sporco con questo, un po' più sporco con questo, e per esempio vado a prendere il taxi drive di Brunetti, ok. Ora se li vado a sommare, nonostante siano single coil, ho un suono distorto praticamente. Quando sono forte sento un po' di acido sugli acuti, e quindi vado a chiudermelo nella prima parte del gain, perché sto facendo questa cosa, e così Ora ho messo un pochino di Memory Man, va bene. Ora cosa succede? Che io riesco a raggiungere questo punto di clipping, se suono piano ho un suono che è quasi pulito. Sto usando questi due pick up, ho troppa saturazione nella prima parte e quindi eccomi. Quindi se vado forte spingo, suono pianino, perché nessuno di questi arriva al punto di clipping.
quando suono più piano, in questo sistema mantengo l'equilibrio del suono, ci dovrei lavorare un pochino di più, in maniera che suono piano, ma il timbro non cambia, cioè diverso sarebbe se io facessi. In questo caso è fatto con un unico pedale di distorsione. Sentiamo. Troppo distorto. Ok. Ora, questi 3 overdrive insieme mi permettono di avere piano, posso anche avere una roba tipo, se avessi tutta questa massa di suono fatta solo con un overdrive avrei questo. Sentirei che il suono si apre molto anche proprio come frequenze acute e dinamicamente avrei un effetto molto diverso. Questo quindi è non dico come va fatto, io dico come a me piace gestirlo in un mix, perché poi mi piace prendere questo suono, mettere un leggero compressore prima, un leggero compressore dopo, per far sì che il mio suono sia sempre molto presente una volta identificato nel mix. È una cosa che porta via un po' di tempo, ma si può fare. Ora, invece quello di cui vi volevo parlare appunto in questo audio test 16, anche se non è un audio test specifico, è quello di quello che fanno questi 2 pedali. Allora, prima di tutto questi 2 pedali sono dopo tutti quelli di sintesi, di overdrive e di compressione. Che cosa fanno? Allora, mettiamo per esempio, teniamo questo, il Mercury Box, ok? Se li spengo, ora inserisco questo loop, questo è un compressore, però che è un vecchio compressore della Korg che toglie un pelino di acuti e sulla compressione mantiene, messo dopo l'overdrive, molta presenza del suono, pur scurendolo un pelo. Ora, se ascoltate con le cuffie, come suggerisco sempre, o con le cuffie o con delle casse buone, sentirete che la parte sotto viene un po' in fuori, quindi la pulsione del QQQ viene un po' più presente e sopra diventa un po' più smooth, ok? Un po' più morbido. Mentre il Contour and Boost è un pedale particolare che mi permette di fare questa cosa: 2 guadagni su 2 frequenze, un passa alto e un passa basso. Che cosa, quando lo uso? Lo uso quando un suono mi piace, ma voglio fare un tuning perfetto delle Q per farlo uscire nel mix. Per esempio, potrei avere bisogno che questo suono fosse un po' più piccolo, un po' più chiaro, il primo, un po' più chiaro, senza, troppo chiaro, tiro via. Ovviamente la parte che io lascio libera da questi filtri è quella che vado a gestire col guadagno. Posso tenerlo molto piccolo, troppo ovviamente, oppure particolarmente grosso senza andare a togliere la parte acuta. Questo tipo di filtri permette di fare un tuning preciso e quindi magari se vado a prendere questo giro, andiamo a fare una cosa di questo tipo.
tolgo il filtro, e faccio una cosa con un loop. Ora mi permette di infilare meglio nel mix questo. Ovviamente adesso è esagerato, devo chiuderlo. Posso andarlo ad aprire. Però per alcune cose è molto utile, quindi per questo audio test 16 un po' anomalo, perché abbiamo parlato di diverse cose anche se non nello specifico di un pedale, anche se abbiamo parlato un pochino più del contour boost di Carl Martin e della pedaliera sempre che mi ha costruito Claudio di FX Case. Noi ci vediamo la prossima settimana, dove questa pedaliera subirà qualche nuovo inserto, e andremo in Grecia con Crazy Tube Circuits, che ha fatto alcuni altri pedali molto interessanti. Ciao ciao!